Musica Allora Do you cry today? Come and play fell down Asana, Asana Ma dove si fa andare così fette? Ma dove si fa? No, ma dove si fa? Ma dove si fa? Ma io! Vai, vai, vai! Ma qui le sa? Ma si farà mai niente qua? Tornavi! Ferra che non hanno mai niente qua? E tu? Tornammo nella pipa? Nessura, che mi Francesca? Nessura! Grazie a tutti.